Grazie. Avvocato, cercherò di stare dentro i limiti che mi sono stati dati. Credo che tutto quello che poteva essere sviscerato sui contenuti della legge sia stato ormai ampiamente descritto e valutato. Prendo spunto dalle indicazioni, dalle slide che ha fatto Gianluca Caputo per spiegare perché è stata fatta quella perimetrazione al Comune di Padova dell'ambito urbanistico. Quella perimetrazione è, diciamo, l'espressione letterale di quanto indicato dall'articolo 2 e dalle previsioni e dalla descrizione dell'ambito consolidato che sono state escluse dalla perimetrazione tutte le aree che non avevano, anche aree e servizi che non avevano progetti in corso o non erano state realizzate. Quella che è stata mostrata è l'area della cittadella dello sport, l'area dove la parte edificata corrisponde allo Stato e alle attrezzature che sono in fase di utilizzazione. Tutto il resto sono aree dove non c'è una progettazione effettiva in fase di esecuzione, quindi non rientrano nella definizione di ambito di esecuzione. La contraddizione è con l'articolo 12 che consente in deroga al consumo di suolo la realizzazione di l'attuazione di tutte quelle aree che ci stanno attorno e che in questo momento sono bianche e quindi fuori dall'urbanizzazione consolidata. Quindi nella definizione fatta di Padova non ci sono neanche tutte le aree interessate dai piani urbanistici attuativi non approvati e quelli non ancora interessati da interventi di perenizzazione. Sono escluse anche tutte le aree a servizi che non sono oggetto che non sono realizzate e che non sono oggetto di progetti di realizzazione di programmazione. Quindi sono fuori tutti quegli interventi che sono in deroga previsti all'articolo 12 e previsti all'articolo 13. Cosa comporta l'applicazione di questa legge? L'applicazione di questa legge comporta una modifica del paesaggio così come lo consideriamo in questo momento e come lo vediamo. Come lo vede, l'avremmo visto sulla base delle previsioni che erano indicate e che sono ancora indicate dal piano. La legge parla di riduzione del territorio edificabile, ma non parla di riduzione della capacità insediativa, nel senso di popolazione insediabile, perché non poteva farlo, perché sono due contenuti diversi. Il PAT stabilisce la capacità insediativa prevista nell'arco di 10 anni come popolazione insediabile, non come aree utilizzabili. La riduzione della capacità insediabile sotto l'aspetto del consumo di suolo comporta mantenendo una corretta pianificazione e degli abitanti insediabili, comporta un aumento dell'indice di edificabilità sulle aree che saranno edificabili e
quindi una verticalizzazione degli edifici rispetto a una pianificazione estensiva. Questa è una modifica del paesaggio che viene introdotta di fatto con la modifica del paesaggio che dovremmo verificare con i caratteri unitari, identitari delle città e degli insediamenti esistenti. Quindi sono considerazioni che dovremmo valutare in sede di pianificazione e in sede di decisione da parte della Regione e di valutazione delle capacità insediative. Altra considerazione, cioè una delle novità che ha introdotto la legge e che probabilmente è una delle novità importanti anche se non è è l'uso temporaneo degli edifici non utilizzati di edifici. Fino adesso gli edifici dismessi restavano dismessi in attesa di un riciclaggio, di una possibile demolizione e ricostruzione, continuando nel tempo ad aumentare il loro degrado e quindi i problemi di carattere urbanistico, problemi di carattere sociale, problemi di carattere ambientale. Con questa norma che è applicabile da subito, questi edifici possono essere usati attraverso un accordo con l'amministrazione temporaneamente per un certo periodo con un'utilizzazione diversa da quelle che avevano inizialmente. Questa è una delle innovazioni secondo me assolutamente importanti perché ci consente di rivedere e di andare a considerare e riutilizzare dei patrimoni che sono in questo momento. Il punto importante però riguarda la rigenerazione. La legge è una legge di indirizzo perché non dà i contenuti e le modalità per utilizzare e attivare la rigenerazione. Quello che dice la legge: perimetriamo gli ambiti, individuiamo le zone di degrado, rifacciamo la zonizzazione del vecchio piano. Non cambia niente. Quello che invece è spuntato sulla legge sono le possibilità di andare a intervenire sulle aree edificate. Si dà la possibilità di avere dei finanziamenti per la progettazione, per la demolizione degli edifici, però dobbiamo fare delle considerazioni sulla base del regime di suolo. Allora, noi, Padova ha una tradizione di rigenerazione. Partiamo dagli anni 50, abbiamo costruito Piazza De Gasperi, negli anni 70, 80, negli 70 abbiamo fatto il Tribloc, la Banca Antoniana, le varie sedi bancarie. Negli anni 80 abbiamo fatto oltre 30 interventi di rigenerazione urbana, i più evidenti che li vediamo lungo via Tomaseo, lungo via Venezia. Abbiamo ricostruito l'area dei mercati ortofrutticoli, abbiamo rigenerato l'area del Stato, per non dire qualche altra attività che era presente. San Gatti all'Arcella, la Rima all'Arcella, tutti interventi di rigenerazione urbana. Semplici, facili, il proprietario era uno. E quindi gli interventi di rigenerazione urbana, finché abbiamo un'unica proprietà, sono semplici. Facciamo un accordo pubblico-privato, decidiamo, consentito dalla legge 11, consentiamo
di cambio di destinazione, controlliamo l'utilizzazione, gli spazi, eccetera, i piani volumetrici, tutto semplice, perché è un unico interlocutore. Vianelli invece, Vianelli è il caso che si ripresenterebbe nell'ambito di interventi di rigenerazione urbana, dove andremo a sostituire fabbricati isolati costruiti negli anni 60 e quindi prendiamo tutta l'Arcella costruita prevalentemente tra il 1957 e il 1980, va bene, costruita tutta, edifici isolati degli anni 60 con quello che viene detto un colabrodo energetico, edifici privi di caratteristiche energetiche coerenti col sistema di vita e le necessità attuali, ma con una moltitudine di proprietari difficilmente si potranno mettere d'accordo. Quindi bisogna trovare dei meccanismi che vadano oltre quello che in questo momento la legge ci consente. Va benissimo che preveda decisioni da parte dell'amministrazione, che ci sia il controllo da parte dell'amministrazione che ci deve essere sulla generazione e sulla rifunzionalizzazione di parte di questo. Bisogna partire però da una parte, non facendo il progetto e dicendo questa è una zona da rigenerare, ma invitando prima i proprietari e vedere se questi interventi sono realizzati. Quindi ci deve essere un intervento da parte dell'amministrazione di coinvolgimento dei soggetti, intervento da parte delle imprese che cambino il loro modo di concepire la rigenerazione urbana, nel senso di demolisco, costruisco, vendo gli appartamenti. Entrare in un concetto nuovo di utilizzo degli immobili incentivando l'affitto più che la proprietà. Perché nel momento in cui abbiamo degli immobili che sono tutti affittati, abbiamo anche fra 15-20 anni, quando arriva il momento del rinnovo edilizio, possiamo demolire e ricostruire negli edifici. Se continuiamo con il concetto della vendita, le imprese non possono poi piangere se non riescono ad arrivare a realizzare quindi bisogna passare a contenuti nuovi, anche dei istituti bancari dovranno nel loro programma di finanziamento, cioè di chi chiede un mutuo, va bene, prevedere un recupero e crearsi un bagaglio di edifici da rigenerare invece di finanziare soltanto il nuovo e sperando che finiscano di pagare. Non vi taglio più perché credo che questi sono i problemi. Chiedo al Presidente che oltre agli interventi